Riprendiamo da dove avevamo staccato, questi sono i red scribble, il dark angel da 6,5 cm, solid verde da 6,5 cm, Marlboro Red da 6,5 cm, Blue Diamond da 6,5 cm, Pigeon Blood blu o rossi da 6,5 cm, veramente bellini questi qua, e qua abbiamo dei rosso turchese, dei snake skin, da 8 cm, circa 8, volendo abbiamo anche i 5 cm, i snake skin piccolini da 5 cm, i cobalt, sempre da 5 cm, snake skin, da 5 cm, dark angel, Blue Diamond, che stanno nascosti, non si vedono, e là dietro, Malboro Red, il Blue Diamond li vediamo attraverso il vetro, ecco sono curiosi, sono di ficcanaso, eccoci qua, e con questo abbiamo fatto una carrellata, dei discus stand che sono in vendita, al sito www.hobbyzopet.it vi saluto, e spero che ci risentiremo, ciao a tutti.